Ok, ci siamo, ci siamo, ci siamo. Eccoci qua. Eccoci qua. Allora, facciamo le operazioni preliminari e partiamo a bombazza. Eccoci qua, operazioni preliminari. Ciao, ciao Davide, ciao Michael, ciao Peppe, ciao Mencarelli, ciao JJ Cuz. JJ Cazzo era un po' bruttino, insomma. Era un pochettino curioso, ecco. Aspetta che ho le operazioni preliminari che piacciono tanto al Michelotto che tornerà a settembre perché adesso sta girando un documentario hard su come far venire le donne in 10 giorni. Documentario del buon Maurizio Michelotto. Ok, buono, buono, salviamo. Siamo già alle 19 e andiamo sul tablet, perché dove c'è tablet c'è casa. Allora, aspetta un attimo. Ok. Andiamo di tablettone. In Inghilterra, visto che pareggiava, abbiamo detto che mettiamoci il telefonino così vi seguiamo la partita. Vediamo se la solita Inghilterra, i maestri del calcio, faranno cagare anche quest'anno. Ok. Salutiamo allora Abel Cuzzo, Brianzolo, Nicolet, Dario Ragna, Frank, Marco Maritti, Davide Frigerio, Nicole Net, Rocco Barocco, Bartolucci di Tino, Gianluca Brotini, Paul Pollonius, il grande Alessandro, il grande Rumenone, Ivan Antonio Comincini, e ok, molto good, molto good. Vediamo i maestri del calcio. Che belli che sono i maestri del calcio. Ok. Qua siamo in 26, direi di partire subito a bomba, bravo. Ciao Luigi e Barone. Allora io volevo vedere una cosa, però in PlayStation io posso togliere magari. Volevo fare una cosa. Difficoltà pro, sistema di punti, standard, data break. Non posso togliere. ehm, eh, cioè diciamo il pallino almeno sui servizi, così rendiamo il gioco un po' più difficili. Come si fa però? Perché cronologia. Ciao Michele Piatta, se qualcuno lo sa, se mi può dare un piccolo aiuto, perché io veramente non so come cazzo si fa sta cosa. Cioè, cronologia, statistica, classifica, gestione. No? No, non sono andato avanti, no. Se qualcuno sa come fare sta cosa, sarebbe una cosa buona e giusta. Però forse nessuno al gioco. Ok, siamo contro uno del Liechtenstein che è l'894esimo del mondo. Ma Pollonius, vedo che certi però non hanno i pallini, cazzo, è stanchissimo questo anche, eh. Le caratteristiche sappiamo che sono sempre meglio loro, però non è molto potente. Allora, servizio, ammazza, questo è un bel servizio, eh. Top spin scarso, però di piatto è tagliato forte. Nel dritto più forte noi, nel rovescio più forte lui. Ciao Crick, quindi è meglio dare il dritto a sto qua. Comunque, questo è un bel servizio, eh. Ciao Furiola, chiedo come si fa a togliere il pallino per, almeno per i servizi, cioè nel senso togliere il pallino, il cursore diciamo, che volevo rendere un po' più difficile. Questo volevo Furiola. Però poi il Pollone, ragazzi, poi il Pollone non ci prova a entrare in squadra. Ma l'ho detto Paul, finora Paul, è nelle live, è simpatico, ha un bel nome, manca solo una cosa, i 1000 euro da donare. Pollonius, anche perché è pieno di soldi Pollonius. Ciao Manuel. Ragazzi, non c'è Mangai. Opzioni, ma PES spero domani se ce la faccio. Già domani. Oggi però volevo andare, sapete, un giorno tennis, un giorno PES. Questo gioco è bellissimo. L'Inghilterra, lo so, lo sto seguendo sul telefono. I maestri del calcio, che belli che sono. Possono vincere che lì ci partite sempre Ladies and rincoglioniti. gentlemen, Aspetta. welcome to this third round Opzioni, ma meeting. opzioni non l'ho trovato su Please opzioni. welcome the players as they take to the court. Forse qua? Ah, mostra indicatore obiettivo. E qua è.
Abilitato, vibrazione abilitato, metrico. Eh, però, se non c'è solo servizio, non ce la faccio ancora a farlo in tutto il coso. Forse qua? Grande Paul. Ma allora qua posso fare il... Cioè, tipo, non so, questo qua è solo per il servizio? Proviamo. Vediamo. Ok, click. Speriamo di aver fatto giusto. No, lo vedo. Aspetta. Furiola, scrivimi bene come si fa allora. Mamma mia. Ecco. Ci stiamo distraendo però. Ah, quello è l'energia. Allora. Mostra indicatore. Solo servizio. Ma no, ma io proprio... È quello che vorrei togliere però. Sì, però disabilitato mi disabilita tutto. Qua mi dà solo il servizio. Io vorrei avere solo il servizio. Si può solo il servizio? Sì, Astin ha scelto il servizio. Ciao, che piccolo Eman. Vediamo se si può fare... Aspettiamo Furiola, il nuovo Mister Furiola. Sì, c'è qualche bug ancora, ragazzi, chiaramente. C'è. Solo servizio. Vabbè, ma così però mi fa vedere solo il servizio, presumo. È quello che vorrei togliere in realtà. Cioè, vorrei togliere il servizio e tenere in campo. Si può? Ecco. Sì, vabbè, ma sto vaneggiando per... Ah, Dio. Dai, Fio, adesso sto veramente cazzeggiando. Mamma mia, ragazzi, cioè, bene. Allora, intanto facciamo così, se poi si può togliere solo il servizio, meglio. Però stiamo perdendo praticamente un break così. Per leggere. Va bene. Calma, raga, perché stiamo buttando via un game così. Non è neanche scarso questo, eh. Devo recuperare un 40-0, Dio Cristo, perché devo fare sta roba qua. Ecco. Lo so, Furiola, però ho perso un game così. Porca puttana, adesso devo concentrarmi per capire sta roba. Che bello che sono. Dai, svegliamoci. Questo è un giocatore che si può battere tranquillamente. Mamma mia. Mamma mia, ragazzi. Questo comunque non è scarso, eh. Questo non è per niente scarso. Dobbiamo dargli il dritto però a questo. No, il rovescio. Buono. Ma R2 non mi sento ancora pronto per R2. Sono ancora un po' piccolo per R2. Allora, togliamo gli aiuti dal prossimo torneo. Finiamo questo e poi togliamo gli aiuti. Ciao Stefano Donzelli, potrei pensarci, sì, già sicuro, anche se è difficile, ragazzi, perché in inglese lo starci là dietro non è facile, non sono come Eman che sa tutto. Eman sa tutto, anche l'inglese. Bell'uomo Eman, sempre stato. Cosa ha fatto? Gran colpo questo. Buono, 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 buono. Sì, click.
Però dai, dobbiamo batterlo. Finito questo torneo, togliamo gli aiuti e vediamo quanto scarsi siamo senza aiuti. Buono. 15 love. 15 love. Buonissimo, grande colpo. 30 love. Furiola pretende di diventare il nuovo coach. Lo vedo già, Furiola. Me lo godo, Furiola. Bianchini ai box oggi. Buono, buono. Ciao, amore, ciao. 40 love. Questo però adesso le sta leggermente prendendo. Se volete possiamo provare anche la prossima partita, però io ho un po' paura di fare la figuraccia, cioè. Se volete proviamo del prossimo match, andare senza gli aiuti. Solo che bestemmieremo in polacco. Sì, mi ricordo, Stefano. I Furiola ballano. Buono. Bello. Fuori invece, meno male. Love 15. Ciao Lorenzo Dell'Ellis. Dai che la prossima partita proviamo a togliere i cursori qua, i cosi. No, che cagatissimo. Ciao Jack. Buono, dai, proviamo a togliere il cursore. Vogliamo risco mendiano, ci provo. Love 30. Buono, stavo massacrando però, Love Mencarelli l'arroganza del Menca. No, beh, aumentare la difficoltà è impossibile, cioè adesso è veramente impossibile. Già togliere il cursore secondo me sono dolori. Però proviamoci, dai, lo faccio per rendere tutto più curioso. Game on first set. Leggermente massacrato, Cioè, senza cursori devo giocare proprio devo andare. Poi cos'è sto salto da mongolo? Ecco. Ciao Brando. Love 15. Non posso brianzarlo, se no mi arrestano con diffida per 50 anni. Gli ace non vanno oggi, 15 no. Sempre 1-1 l'England. Oh, primo ace. 30-15. Ace. Dai che andiamo senza aiuti dalla prossima. Comunque sulla terra è la nostra superficie. 40-15. Ferbus non lo so ragazzi, non lo so. In questo momento non ho molta voglia di Ferbus. Game. Cerchiamo di chiudere sta pratica e poi andiamo di cursore, di togliere gli aiuti, dai. Questo del Liechtenstein comunque lo sto veramente uccidendo per il momento. Sembrava forte, invece era il Kuma che stava pensando alla patata, forse. Beh, questo è un colpo da maestro. Ma senza l'aiuto gli ace caleranno vistosamente, ve lo dico. È che devo vincere tutto. Sì, Hurricane. No, cos'è? Ho sbagliato tasto, scusate. Credo che dovremmo imparare anche sulle altre superfici, non possiamo fare sempre terra rossa. Poi si è aperto bene il campo, bravo, bravo. Ciao Lorenzo Rovere. Ha ragione Pollonius. Ha ragione Pollonius. Bell'uomo Pollonius. Bello.
Grande rovere. Ah, bene, io credo neanche la patente sarebbe perfetta. Proprio una cosa comendiana. Bella. Sì, questo comunque è imbarazzante, Hastings. Questo è un gran colpo, però la salviamo di culo. No, mi ha fatto la finta, maledetto. Bravo, prova fuori, ciao. No, non ce l'ho la patente. Dai, chiudiamo con gli ultimi ace. Con gli aiuti. Questo veramente è... Beh, è tanto stanco, 64 di stanchezza, è un po' imballato l'uomo, eh. Grazie, ma che stronza, ma non è vero assolutamente, faccio anche troppo. Soprattutto su Formula 1. Bello, bello. 30. Sì, sto facendo facile questa, però lui è stanchissimo. Il veneziano sulla terra è un animale. Buono. Siamo in 61, ringrazio tutti. 40-15. C'entra invece Rocco, Rocco, purtroppo Rocco da quando è nella Fashion Week Barocco è andato, Barocco è andato proprio, mamma mia Barocco, la crisi barocchiana. Game, set and match. Grande Guy. Ok, passiamo il turno facilmente. Chiudiamo colace. E adesso andiamo senza aiuti, fermo so cazzi, Adesso per la concentrazione tiratemi su altro che patente o non patente. Adesso siamo contro Love. Forse abbiamo giocato contro l'armeno Love. Allora, a 46, madonna, siamo che fortunati. Noi siamo a 30 di stanchezza. Nel servizio è scarso, nel dritto è più scarso, nel rovescio è leggermente più forte. Si può battere anche questo, raga. Però adesso siamo senza aiuti, E sei saltelli, segniamo in carelli. Milan Love, ragazzi, è tornato. È tornato Love. Love insieme and the Heman in the sky. Agi è un porcone. Ok, Bielsa al Leeds, io sono un tifoso Leeds, quindi speriamo bene, però se non si svegliano a comprare giocatori, cioè, non basta Bielsa, purtroppo. Ciao Enrico Miozzo. Love insieme word, Eman è stronzen, Eman è un stronzone, ma anche carino. Dai, però, muovite questi caricamenti. No, in NBA non penso di portarlo più. Ladies and gentlemen, Allora, welcome to the third impostation. round men's match. Disabilitato. So dolori, ve lo dico, prepariamoci. Please welcome the players as they take to the court. Dai, Love ha scelto il servizio. Vai. E mo vediamo. Qua sarà durissima, Sarà dura a mirare. Mamma mia. Love è un giocatore, mi ricordo, forte, però comunque dà fastidio. Fuori. Vai. No, MotoGP l'ho portato adesso, no, sì, l'ho già battuto, però ci siamo più forti. Mamma mia che ace. Mamma mia che ace di Love. Calma, adesso però ho bisogno del vostro supporto, raga. Mamma mia Love, è partita la bomba, Doppio ace di Love, sto qua è veramente un picchiatore, Buono. Piano piano. Questo terzo turno
Non mi ricordo dove. Mamma mia. Grandissimo. 30, 40. Non è che ci siamo, che senza cursore il cume c'è, cazzo. Questo tira dei missili però, No, sbaglio. Ma porca miseria. Grave errore. Siamo... non me lo dice dove. Beh. Qua serve anche Agi, non sento Agi, non lo percepisco nell'aria Eyman. E Agi, perché Eyman... Sento il profumino di Eyman. Bella no! Mamma mia che culo. Già, game interessante, beh, ciò cambia molto, senza aiuti. Devo mirarla pensando. Grazie Francone, è stata epica quella, sì. Però dai, sono tutte epiche quelle del Cume, ma non perché le faccio io, ma perché voi le seguite. Avete il coraggio di seguirle. Sto love picchia, brutto questo. Secondo Dios. Questo era un ace, l'ho salvata di miracolo proprio. Bello. Bello, bello. Faccio più fatica a tirarle precise. Meno male. Ragazzi, pensiamo non all'Inghilterra, pensiamo al Cume. Sparo che ace. Terzo ace di love. Questa è una bella risposta. Palla corta fastidiosa, pallonetto senza cursore, vediamolo. Yes! Bravo Furiola, ci provo. È un attimo a prendere la mano, però senza aiuti. Mi scappa di più, mi scappa di più. Il problema è che stiamo ancora al primo game, figlio. Grandissimi, 4 ace ragazzi. Adesso vediamo noi senza. Cambia un po', raga. Sarà duretta, ve lo dico già. Prendere la mano, però dobbiamo anche provarci, perché dobbiamo un attimo anche migliorare. Corta, corta, corta. Out, bene. 15 love. Fall. Adesso lì saranno un po' più duri, ma di poco proprio. Mi fa correre questo. Out. Batto male, devo allenarmi. Mamma mia. Secondo me non è stata un'idea grandiosa, però ci proviamo. Solo che non servendo bene, perdo. Ai ai ai. Mamma mia ragazzi, l'ho massacrante. E va di break.
Buono. Raga, tutti insieme. Tutti insieme, raga. Secondo breakpoint. Voglio fare un ace senza aiuti, cazzo. No, come no, ste robe però. Concentration, please. Concentration. Cosa ha messo qua Love? Oh, meno male. Love 15. L'amore fa male, sì. Che risposte si salva. In Love si salva, ma qua non può nulla. Dai, raga. Love 30. Dai che possiamo fare almeno il contro break. Ce la possiamo fare in sto game. Devo solo prendere la mano nei servizi senza l'aiuto. Grandissimo colpo 0,40. Love 40. Dai, bravo. No, così. Vedi non avere l'aiuto. È sbagliato. Tosta sì. 40. Adesso se comincia a fare gli ace sono dolori. 30, 40. Cazzo. 5 ace a 0, ma io ancora non mi sono molto ambientato. Se più almeno non tengo solo il servizio. Perché ancora non mi sento tanto pronto. Adesso vediamo, tanto faccio 2 a 1. Vediamo come servo adesso, se no devo andare un po' così. Cioè, tiro troppo lento. Vabbè, vediamo, dai. Buono questo, e allora la salva, godo. 15 love. Mamma... 15 no. Mamma mia, dai, piano piano. Questo era buono, però. Porca miseria. 15, 30. Che le butto fuori. Forse il servizio devo tenerlo ancora un po'. No, proviamo il challenge. Challenging the ball on the right far sideline. The ball is rolled Purtroppo out. è out. The server has Sì, per una devo tenerlo ancora un po'. Se no veramente 2 facciamo challenges cagare. remaining. 15, 40. Ecco. Scusate raga, almeno un po' devo tenerlo. E comunque prendo le bombe. Perdo il primo set, arrivo subito ragazzi, vado un secondo in bagno. Eccoci qua. Raga, dura, sto Love è la nostra bestia nera, raga. È la nostra bestia nera. Questo armeno è proprio arrogantissimo. Mamma mia.
Che bava. Love team. Dai, no, dai, che adesso dobbiamo fare dobbiamo stare tranquilli, però pensiamo al cume, no alle cagatine. Dai. Ci sono problemi con la connessione? No, tutto bene, 29, siamo perso un po' di gente. Love 30. Io non ho problemi, raga. Buono. No, cazzo, pensavo fuori. 15-30. Buono, buono, buono. Ciao Davide Carpani. 15-40. Dio Cristo, sti tiri. 30-40. Tanti errori gratuiti come sempre. Meno male. Ragazzi, non va, non capisco il perché, cioè io vedo tutto. Buono, si va a vincere il primo game del secondo set. Ace, dai. 15 love. Dai, diciamo che adesso qua ho sbagliato, però in campo riesco a stare senza cursore, il cross servizio ancora no. E risolvi, ragazzi, io sono a posto, cioè, nel senso il problema non è mio. Io non ho niente da risolvere. Adesso mi sto deconcentrando anche, Dio madonna. Tu hai fatto perfetto. Grazie Roland Veronesi. Riavviate tutto, spegnete il computer e accendetelo. Yes! Qua l'ho preso in controtempo. Ciao al Max. Grande Amedeo Doni, il piccolo Amedeo. Buono. 40-30. Adesso vediamo, finisco sto game e vediamo, ma... Buono. Game. Vediamo cosa succede. Connessione buona, tutto al massimo. Ragazzi, da me non dipende dal cume. Questo proprio lo posso dire in maniera abbastanza tranquilla. È proprio YouTube che ha problemi. YouTube che vedo che ha dei problemi, ragazzi. Sì, allora, vi posso confermare che YouTube ha dei problemi. YouTube sicuramente. Un po' di pazienza, ci vuole un po' di pazienza, raga. Sappiamo che YouTube ogni tanto vaneggia. Però adesso dà problemi anche a me YouTube, la connessione, cioè lo streaming no, YouTube sì. Vai. Love ce la fa sudare comunque. Non cercare di vincere sto game. Devo cercare anche di imparare altre superfici però, raga, perché spinto la terra, tutto bello, meraviglioso, però... Questa è una buona corta. Vai. Mamma mia. Buono, buono. Molto good, molto good. Questo è un bel colpo. E dopo lo sbaglio, però. 15 all. Adesso vediamo cosa ci propone anche il calendario. Siamo ad ottobre, quindi la stagione è quasi finita.
No, ma infatti la YouTube ha dei problemi. Però cerchiamo di pensare alla partita, ragazzi. 30-15. 13 errori gratuiti e si vede che sto giocando senza cursore. Buono. Fuori, fuori, fuori. No, non siamo a Venezia. Cerchiamo di chiudere il secondo set. Ma che perché mi sfugge così? 40-30. Ci sono dei problemi. Che do coglioni. C'è un problema di YouTube però. Complotto comendiano, ragazzi. Il complottone. Ace, vaffanculo, love. Advantage. Bello, mamma mia, love salva il 7 e si va sul 2-1. Mamma mia, love. Fall. Sì, pensavo gravo Tinkoff. Buono. 15 love. A posto love che abbiamo già perso, un osso durissimo, Prova a avviare Terence. Mamma mia. La salvo ancora, però sta facendo correre veramente tanto. Bravo, bravo qua love. Ciao furgoncino dei gelati. C'è bisogno di Ace che non arriva. Brutto questo. Mamma mia come picchia love. Ah, mi fa la finta, speravo io. Bella anche questa. Bella anche questa del Cume. Yes! 30-15. Niente, oggi gli ace non vengono, però, Dai, adesso un bel ace. Niente. Bello sto contro. Ma sto love non molla un centimetro, raga. Mi sta martellando. Questa è una bella corta. Non viene a giocare il punto. Non viene a giocare il punto a rete. 30 love. Sto love è veramente micidiale. Non riesco a prendermi il punto. Non riesco a prendermi il punto. Bravo. Qua rischiamo, Se non arrivano gli ace.
niente, oh. Love padrone adesso. Love padrone purtroppo. Ah, mamma mia, 2-2. Che dormito. Raga, ho bisogno di voi adesso, però. Ho bisogno di voi in questo terzo turno. Ragazzi, ho bisogno di voi. Mamma mia. 15 love. Non mi sembra di rimontarla facile, vecchio mio. Questo mi sta asfaltando, ragazzi. 30 love. Sto rischiando di perdere al terzo turno contro Love. Sto Love è una roba. Lo rivedremo secondo me davanti, Love. Guarda quanto mi fa correre. No, come? Ciao Stefano. Se vado sul 3-2 sono dolori, eh. Ma che roba è? Ma che brutto. Prova il pallonetto veneziano. Meno male che il pallonetto ogni tanto torna. 14-15. Ha segnato Kane, porca puttana. Che schifo, madonna. Vabbè, dai, tanto. Più dei quarti al massimo non arrivano. Maledetti inglesi, pirati, maledetti. Eccola là. Game. Va bene. Ecco, come sprecare tutto in 10 secondi. Ma dai, niente, non siamo più. Love team. Niente, non arriva più un ace, eh. Siamo proprio crollati. Troppo forte questo Love, non prendo più una palla. Love 30. Oh, finalmente ci svegliamo, speriamo di riprendere gli ace adesso. Ciao Daniel. 30. Ma se mi tira così, ragazzi, cioè... Vai. Sono i miei colpi questi. No, solo per i servizi. 30. Solo per i servizi perché devo ancora prendere la mano. No, Fortnite non mi piace, Balboni. Bello questo. Oh, gran colpo. Dai. 40-30. Dai, andiamo su 3-3, andiamo stai break e giochiamocela là con sto Love maledetto buono. Non mollo, Urriga, non mollo. 3 players all. Tiebreak. Siamo al tie break. In finale sono crollato nel tie break. Vediamo qua cosa combino. Bellissimo sto colpo. Come si prova, ma si prende il campo molto bene. 1.
Ci provo, Manuel. Ma dai. Buono. Ci voleva sto ace di seconda. 1-all. Come ha fatto a salvarlo non lo so. Buono. Oh, il presidente, grazie Api. È arrivato il presidente con i money da Dubai. Presidente, stiamo soffrendo. Siamo senza cursore, a parte che per i servizi. Dai, mini break. No, ma che sport, ma cosa mette sto stronzo? Mamma mia, Milan Love, ragazzi. Tutto il resto è noia. Mamma Love. Mamma Love. Ma come cazzo fa sto uomo? 3-2. Come fa sto uomo a tirare così? Love diventerà il numero 1 del mondo se continua così. Se cresce così. Questo è un colpo da fenomeno però, Bravo. Non è finita finché non vedo la sconfitta proprio. Buono. Devo fare un mini break. Dai, mini break, dai Love. Non può essere imbattibile Love, è solo un armeno con la faccetta curiosa. È solo un armeno con la faccetta curiosa. Ci ho provato, ma era impossibile. Mamma mia che servizio. Dai, cavolo. Dai, cavolo. Una mini breccata. Qua mi sto creando un buon punto, ti prego. Tutte le salva. Ma come cazzo fa? Vai. Non posso permettermi errori. Ci voleva l'ace qua però. No, lo prende, lo prende. Mamma che colpo, grandissimo Love che gioca per il match. 6-4. Match point, è ancora troppo forte Love per noi. Arriva un ace ma ci credo poco. 6-5. Ho annullato il primo match point. Vediamo Love se chiude da campione con un ace. Qua mi sono creato una bella occasione. Non sprecarla Cuba. Yes. Secondo match point annullato. Secondo match point annullato, ragazzi, insieme. Raga, insieme. Per il nostro presidente che è venuto da Dubai per seguirci. C'è il torneo di Dubai anche. Quando lo facciamo, Api, lo voglio... Calma, stai zitto come perso, scusate un attimo. Le cagate dopo. Silenzio, silenzio. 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 No. Stai zitto, Mencarelli, maledetto. No, che sprecata. L'ho salvata non so come. L'ho salvata con la forza della disperazione. Però ormai... Ai ai ai. Questa è bruttina, sì. Adesso serve per il match point. Terzo match point, sarà duro annullarli anche il terzo. Però proviamoci. C'è Pollonius anche. No! No! Finisce qua. Per il terzo turno ancora sconfitta con Milan Love. Complimenti. Complimenti a Milan Love. È ancora troppo forte per noi. Miglioriamo ancora in potenza che ci serve.
Vediamo alla fine chi vince. Qua non ho un cazzo. Ah, non si vede chi ha vinto. Vabbè, fanculo allora. Allora, sì, a Varsavia. Vabbè, evento successivo. Questo potremmo provarlo. Primo challenger, diciamo un po' più impegnativo. Terra battuta, quindi è cemento. Perché qua sono un po' così. A Montevideo. Proviamolo. Ma cos'è però? Perché subito finale, scusate? Cos'è sta roba? Proviamo. Deve essere una partita diversa, forse un allenamento probabilmente. È una sfida, un testa a testa. Proviamo, sto qua è più forte, però proviamo. Vediamo cosa combiniamo. C'è Emanuele Germani. Forse qualificazione. Nessuno è voluto partecipare. Vediamo, questo qua è a 60, questo è forte. Infatti il montepremio è molto alto. Cognome tipico uruguaiano. Sì, proprio il tipico, uno dei più tipici. Vediamo cosa combiniamo. Ma penso sia questa una sfida, che mi ha sfidato lui probabilmente. Nel senso, non penso sia un torneo. Ladies and Vediamo. gentlemen, welcome to this first round men's match. Please give the players a big round of applause as they take to the court. Dicevo, vai, vediamo, questo qua deve massacrarci, teoricamente. Siamo sul cemento. Cominciamo bene. 15 love. Mamma mia, che merda. 30 love. Buono. 30, Vediamo che 15. cavolo è sto torneo. Invece per me non è un torneo. È una sfida contro di lui. Mamma mia, che colpo. Bravissimo, Q. Mamma mia. 30. No, ma questo è un challenge, raga. Questa è una sfida. È una sfida contro di lui. Però se vinco... No, vinco parecchi soldi. 40, 30. Ciao, Guccioni. Mamma che steccata. Mamma che steccata, vabbè. Buono. 15 love. Buono. No, sarebbe bello vincere, ci prendiamo tanti bei soldini, cavolo. In questo testa a testa, uno contro uno. 30, 15. Buono. 40, 15. Teoricamente no, però vedendo i risultati, adesso vediamo qua sul cemento cosa combiniamo. Buono questo, mamma mia, grandissimo game. Che rispostona. Ma no, auto, comandino piccino. 15 love. Porca miseria. No, auto anche questa.
challenging the call on the right baseline. The ball was called out. Out anche questa. The receiver has 2 challenges remaining. Va bene. 30 love. Mamma mia che colpo. I rovesci così mi vengono da Dio, cavolo. Mamma, ancora una volta, che colpi. 31. E senza aiuto stavolta, eh? E queste non ho l'aiuto. Sono nel servizio ancora. Questo potevo farlo sicuramente meglio. È out Bishop. 30-40. Bishop. Dai, tiriamoli. Adesso non me le tira più sul rovescio. Delizioso. Dai che ha paura Bishop. Classico uruguagio porco. Cos'è sta roba? Cazzo in campo anche, che bavoso. Si è aperto bene il campo, bravo Bishop. Parità, sarebbe importante breccarlo. Non ci credo. Mamma mia, questo è un grandissimo colpo di veneziano. Beh, qua il Cume ha scritto una pagina indimenticabile. Un po' come Eman quando a Bologna lo ha perso. Senza aiuto giochiamo così, ragazzi. No, dopo facciamo ste cagate. Ci perdiamo su ste robe. Buono. Buono, buono. Non darmela così che mi creo il punto. Ciao amore. Attenzione, brecchiamo in questo curioso challenge dove Bishop mi sfida. Classico uruguagio sfidoso. Boom. Boom. Perché prima o poi toglieremo l'aiuto anche sull'ace. Ve lo prometto, raga. Quello che è ancora presto adesso. Già ho tolto una... No, questa è brutta. Cosa fa? Non ci credo. 30-15. No, sti errori però. No, sti errori. Ecco, il Cume sta buttando via un'occasione d'oro. 30-40. Serve l'ace adesso. Corta e la salva. Non si sa come Bishop. Bravo. Perdiamo il set qua. Mamma mia cosa ha fatto Bishop. No, il signor Bubba. Grande Diego. Ciao Diegone. Grande Diego. Ecco. Grandissimo qua Bishop. Cosa abbiamo buttato via però, raga. Ciao Checco. Ciao Luca. Abbiamo dato via una bella occasione, potevamo andare su 3-1. 15-no. Vediamo se però è una sfida contro di lui, la vinciamo, ci prendiamo $80.000, non è proprio inutile. Questo 60 di overall noi abbiamo... Bello. 30-15.
Ma sarà dura vincere, ragazzi, questo a 10 punti in più di noi. Stiamo giocando anche bene, però... che spoccio, ciao. Megoglioni, Bishop. Mamma Bishop. Questa è una bella corta, bravissimo. Grazie Italian Dream League. Lo so. Frankenstein ha vinto. Kane batte la Tunisia. Praticamente. E che possiamo ribaltarla. Bellissimo sto. Che mi sono aperto il gioco. Bene, però se lui mi fa il pallonetto, no. Me lo fa adesso, secondo me sbaglia. Però l'ha giocata bene. Però è ancora meglio, grandissimo come. Si è ribaltata, siamo in rimonta. Se vive troppo per i soldi possiamo migliorare molto, cavolo. Advantage. Mamma come gliel'ho messa. E si va a breccarlo. Questo è un colpo da maestro. E senza aiuti. Solo il servizio per il momento. Siamo a livello pro. Sono sicuro che non è facile. Brutta seconda. Serve in volley. No, Kuber. No, calma sotto servizio. Gli ace non vengono più tantissime. Sì, vabbè, Kuber va a cagare te le volée. Ma guarda cosa stiamo buttando via di nuovo. Ma ho avuto paura qua, però ho sbagliato. Bravo. Mi ha controbreccato ancora, si va al tie break. Incredibile partita, però, incredibile. Sto buttando via l'impossibile. Però sulle risposte sono leggermente in forma. Non lo so, Maximovic, si vede che hanno fatto così, tanto per... Però, vabbè, basta che ci siano nazionalità diverse, chi se ne frega del cognome. Grandissimo Bishop qua. Grandissimo Bishop. Ma non c'è il tie break qua. Ma non c'è il tie break. Non sto capendo. Quanto cazzo ci arriva qua? No! Ci arriva a 5. Vedi, proprio un'altra cosa questa, ragazzi, un'altra cosa proprio. Partita secca per i soldi. Tipo un evento non in beneficenza, però spero perché ho bisogno di soldi. Breakpoint. Bravissimo veneziano. Però non mi vengono più gli ace. Buono.
Bellissimo questo. 30 left. Ottimo, invece no. Gran colpo qua. 30-15. Niente, gli ace non arrivano più. No, ma perché solo il mio servizio faccio cagare? 30 Ti prego. No, con la sal... No, vabbè, questo è un miracolo. 30-40. Incredibile, ci stiamo breccando continuamente. Qua ha fatto un miracolo, però veramente complimenti a... Bishop è un gran giocatore, Complimenti a Bishop. E mi breca di nuovo. Game. Incredibile. È spaventoso sto match. Vabbè, Tennis World Tour è la cosa più indegna dopo il Big Bang. Love 15. Tennis World Tour, ragazzi, io non... cioè, se comprate quel gioco penso che c'era il vomito dopo 3 secondi. Mamma mia. Buono. Tanto ringrazio quelli collegati. Love 30. Veramente partita, cioè, perdiamo sempre nel nostro turno di servizio. Buonissimo. Love 40. Bellissimo, incredibile, incredibile sta partita. Game. Cerchiamo di fare solo ace e niente, cioè non riesco a servire bene. Questo è un gran colpo. 15 left. Grazie raga, grazie. Prendiamoci sti soldini che servono. Prendiamo i soldini che servono. Lì se non arrivano più. No, mollarla così. 15 no. La maledizione del nostro servizio, raga. Ma no, cos'è sta roba? Niente, risposta incredibile. 15 30. Spero di no, Apollonius. Ci ho provato, ma... Bravo, niente. Non riusciamo a vincere un game sul nostro servizio per adesso. Grandissimo ace, però ancora non basta. 30-40. Qua mi sono aperto bene il campo, dopo la sbaglio però. Bello questo colpo. Ma cosa fa qua il Cume? Cagatissimo di veneziano. Mamma mia che roba, che missile, mamma mia. Questo è veramente un colpo da super fenomeno. Merda. Dopo mi fa ste robe però. Advantage. No, non è fall, no, ci provo. The server is challenging the call on the left service line. The ball was called out. No, no. Yes. The server has 2 challenges remaining. Ma come? Ma scusa un attimo, ma... Non l'ho quindi era il primo, quindi non l'ho capita questa, eh. Non è ace, scusa. Boh. Grande Kume. Advantage.
Set point, quindi non è finita. Mamma mia, questo è lungo. Ah, ecco perché... sarà lunghissima sta partita, fioi. Sì, sì, sì. Game and first set. Speriamo non siano 5, raga, perché... Ho capito perché mi danno 80.000 dollari. Delizioso, delizioso. No, devo fare il pallonetto. 15 love. Sì, sì, ma ci stanno 80.000, me li godo tanto, cavolo. Yes. 15 all. Questa... speravo io. Questa chiaramente non la contiamo come vittoria di Challenger e non come vittoria di tornei, diciamo, ufficiali, chiaramente, perché l'unico torneo ufficiale vinto è il torneo Futures, come cazzo si dice, di Russia. E una finale a Venezia, sono i migliori risultati. Ecco Api, impazzito Api, anche sul tennis ormai. Mi regala le racchette nuove, 2 euro, racchetta nuova, Api, sei pazzo. Il drogato di Bari Vecchia. Voglio 80.000 però. Api c'è l'impazzito, mi regala tutto. Mi regala anche le racchette. Presidente che ormai vuole fondare anche un campo di Dubai. Con la faccia di Api dappertutto. Però mi ha dato sicurezza a vincere. No, vincere però sto set. 30 love. Ecco Daniel Andrew Mayweather. Il Duca, il nostro Duca. Bomber dello zoccolo duro, un giocatore fenomenale. Non leggo il sboccio che colpo. Non leggo più Agi e Gai però, Non leggo più Agi e Gai. La fine di un mito, la fine di Agi, la fine di Gai. Ma guarda che colpo sto rincoglionito, Non ci credo. Ecco. Advantage. Sì, però dai, cioè, che fare questo challenge non ci voleva in live, però, È bello lungo. Un po' come quello di Eman. No! Game. Ah, che game buttato via. Dai, chiudiamola. Chiudiamo sto punto. Fuori. Ciao Mario Pop. Male. Madonna, sto sbagliando tutto adesso. Love set. Stiamo sbagliando tutto. Serve in volley. Yes. 15 30. No. Buono sto colpo. Perfetto. No, cosa ho sbagliato? 15 40. Tranquillo da Duca. Che erroraccio. Sto veramente rischiando, Ecco. Mamma mia che inizio disastroso. Brutto secondo set. Se devo prendere la pallate però, mi sono rotto le balle.
Ciao Royland Veronesi. Buono. Hai rotto i maroni, vecchio mio. Left 30. Dai, vogliamo qualcosa di delizioso, vogliamo. Buono. Concentration. Buono. No! 15-40. Perché devo fare sti errori proprio da cioccolataio alla Polai Mangai. Dai, mi sono aperto bene quel campo. Yes. Grazie Rocek Ita. Game. Ho bisogno di un po' di ace. Cazzo li voglio sti soldi. No. The server is challenging the call on the left far side. The Sì. ball was called out. Peccato. The server has 2 challenges remaining. Love 15. Bello. Mamma mia che brutti colpi. Niente, gli ace non vengono proprio più. Ciao Mirko Guglielmi. 0,30 negativissimo. Buono. 15-30. No. No, doppio fallo da rincoglionito, ma dai. 15-40. Niente, dopo lì se non vengono bene, meglio tenerlo così, va. No, sti fall, mamma mia che nervi. Ma va a cagare, dai. Game. Che rimbambito che sono, due doppi falli. Questo era un buon colpo. Questa la prende. No. Raga, ho bisogno di voi però, per piacere, perché stiamo soffrendo. Bello. Mamma mia, ci sta asfaltando in sto secondo set, eh? Ci provo, Terence. Un avversario duro però. Lo so, però è forte sto uruguaiano, sempre a voi la scelta che colpo, ragazzi. 40-15. Computer livello pro. Sono ancora agli inizi, vecchio mio. Bello. Quindi il secondo set è andato, secondo me. Game. Va, sì, però se sbaglia tutto, però. Love 15. Tutto salva, ormai. Va bene. Perché dove mi riesce meglio l'ace di solito. Proviamo, ora, proviamo.
Hai ragione, però solo così faccio tanti ace di solito. Però dai, proviamo. Sì, sì, c'è tutto, che siamo ancora all'inizio, quindi ci sono ancora tornei scandalosi. E magari soffre l'esterno, pensa se magari Furiola è il nuovo coach. Qua mi fa il punto quasi sicuramente. No, il punto non me lo fa. Vendicare la pelle veneziano. Vediamo se la ribalto. Dai che la ribalto. No. Troppo forte, cazzo. C'ho 60 sto qua. Io 50. Mamma mia. E sono i miei colpi sti qua. Buonissimo. Questo sì, purtroppo. 7 rally perché è una sfida a testa per 80.000 euro, quindi non è un torneo, diciamo, ufficiale. È una sfida con sto uruguagio di merda, porco due. Ma che colpi fa questo, raga? A 60, ricordo di overall, noi 50. Questo è un gran colpo, però lui fa un super colpo. Da cagare. 5-1, secondo set mostruosamente nelle mani di Bishop. Questo è veramente fortissimo. No, questo è sul Xbox One. Anche questo sbagliato. Buono. Siamo in difficoltà, sì, cavolo. Buono. Ecco, laziale Giampiccolo. È arrivato laziale Giampiccolo. Guarda che colpo. Ciao Stefano. Niente, ciao, questo non mi fa giocare tranquillo, lo odio, ma lo odio sto qua, ve lo dico già. Mamma mia che nervi che mi dà. È la ribalta questo game. La ribalta anche questo game, è ufficiale. Spero 2 su 3 perché sennò bestemmio. Dai, per favore. No, la spreco. Una vacca, sì, vabbè, guarda. Cioè, è pazzesco, la 0,40, proprio non puoi vincere con questo, capito? 80.000 dollari. Eh sì, Manuel Bishop il fenomeno. Oh. Meno male. Almeno non perdo solo con un game vinto, cazzo. No. Ciao. Grazie Domenico Procopio, grande Procopio. Grandissimo questo.
Che era troppo buono Domenico. Forse soffre l'esterno, però questo ha ragione. Che d'interno me le prende tutte. Proviamo così. Buono. 30-15. Forse l'esterno lo soffre il figlio di zoccola. No, sti errori, Cristo! 30-all. Tanto questo gli ace non riesce a fare, l'hai sempre piazzato benissimo. L'hai sempre piazzato bene. 40-30. Un aggiornamento non ho fatto, 400 mega, ma non so cosa. Mamma che colpo! Dai, che non è ancora finita. Sarebbe incredibile che grazie al secondo Mister Furiola la ribaltiamo. Non ci credo. Godo. 11-15. Ogni tanto sì, non è semplicissimo. È la prima volta che gioco senza aiuti, però, del pallino. Out. Vogliamo ribaltone, ci proviamo. 5-1 eravamo, eh. È in difficoltà Bishop, ha capito che c'è anche Furio. Un altro bel ragazzo Furio, ha vinto 3 volte Mister Furio. 98, 99, 2000. Ma brutto errore nostro. Sta incazzando Bishop, eh? Relax, relax. Ci proviamo. Yes. Vai Pollonius, ci sto. Se la ribalto, bonifico. Vai Paul. Pollonius, perché Paul è un altro uomo. Boom, mamma mia, calma. Calma. 5-4. Mamma mia. Sì, agi, sì. Ma alcune sapete che crea ste cose. No, calma, c'è il bonifico di Pollonius. Stiamo ribaltando qualcosa di incredibile. Questo è il colpo, questo è il colpo, lo sta soffrendo tantissimo Bishop. Guarda che è veramente Furio, ha fatto la furiata, Mamma mia, furiata di Furio. 30-15. No, calma, non offese così a Bishop, è un bell'uomo Bishop. Dai, non offendiamolo così, poverino. Sono sempre cose brutte da dire anche se è un ometto virtuale. Piuttosto che perda il pene, quello sì. Quello lo può perdere. No! Quindi Domenico scrivi perdi pene. Perdi il pene. Bishop, questo te lo posso concedere. No, Kuma, ecco, quando fai queste cose ti incullerai male. No, si è preso bene il campo qua. Ma il Kuma la salva non si sa come. Illegale veneziano. Illegale Vene. Mamma mia che colpo! 40-30. Ecco, piuttosto perdi il pene Bishop. Ci sto provando ragazzi. Yes! Sto aspettando Procopio che scrive perdi il pene. Voglio Procopio. Ragazzi che rimonta e Pollonius deve preparare il bonifico, l'ha detto ormai, tutti i testimoni. No! Oddio! La salvo ancora. Vabbè, se mi viene sto punto sono un ho esagerato. Ho esagerato. Bella sta risposta, mi apro bene il campo. Dai, facile, ti prego. Yes.
Vai, mamma mia. Perdi il cazzo Bishop, eppure su set. Ecco Procopio. Questo è il Procopio che voglio. Ma se faccio big money, ragazzi. Stiamo calmi. No, no, Cristo, calma. 30-15. Non mi interessa, stiamo calmi. È in difficoltà Bishop, però devo stare calmo. Vai Pollonius, Mamma mia, me lo immagino Pollonius con il pene fatto a ala di pollo, madonna. Ma adesso pensiamo a questo. Che risposta. Beh, ogni tanto l'animazione è un po' orrende, questo sì. Però, cioè orrende, diciamo che deve ancora migliorare, ragazzi, ma in confronto a Tennis World Tour è una merda di proporzioni obese. Calma. 30-40. Spero sia a due set, però, perché sennò... no. Delizioso. Troppo deli. No, mi ha fregato. Mi ha fregato qua Bishop. Ma io lo rifrego. Sì, no, no. Qua si è aperto bene il campo. No, mamma mia, ho stato di steccarla qua. Sbagliatissimo. Riprovo una cosa difficile. Io la risbaglio. Mamma mia. E adesso... No, non ci credo. Questo è il mio tiro. Ho sbagliato anche questo. Yes, come on. Dai, cazzo, brecchiamolo. Da 5-1, ragazzi. Non ci credo. Come on. Sto prendendo la mano bene, però anche senza... Mamma mia, è già pronto il bonifico di Pollonius. Ma lo sto facendo, ragazzi, stiamo zitti. Che magari si arriva al terzo. Giuro che bestemmio. No, calma. L'uomo delle rimonte, sì, comunque quello in ogni caso sì. Calma. 108, ragazzi, a vedere qualcosa di... Quando sono ste cose arriva il mondo. Sto sbagliando il servizio. Questa è bellissima! Ti prego, non tradirmi. Non ci credo cosa ha fatto Bishop. Qua Bishop ha fatto un numero d'alta scuola, tra le più belle. Questa qua l'ho messa bene. Però, madonna, ragazzi, Bishop era un altro grande campione. Bravo Bishop, bravo. Adesso lo sorprendo con un ace. Mamma mia, quasi. No, che colpo, come l'ha salvata. Non ci... qua rischio di perdere anche il punto. Yes. Grazie, Manuel. Devono diminuire questa animazione che la vediamo troppo spesso in un campo, non la si vede così tanto. Guarda come gliel'ho messa. Dimmi che è match point. Match point, viene giù tutto. Se lo faccio da 5-1. Dai! Non ci credo, pallonetto, ci prova il Gomez! Da 5-1! Mamma mia, ragazzi. No. Adesso voglio i soldi. Adesso vedi, erano i preliminari, giuro. No, sono i preliminari, rido. Dove sono i soldi? Cazzo, eccoli qua, su 83.000 fiori.
83.000. E adesso andiamo. Allora, quelle cose che uso di più dobbiamo tirare su. E adesso però voglio. E adesso però voglio il bonifico di Pollonius domani. Allora, quello che mi serve di più. Allora, dritto top spin, assolutamente. Mamma mia, quanto andiamo su adesso. Tanto stiamo su 60, vediamo poi. Servi col top spin. Anche questo mi serve tanto. Questo possiamo forse portarlo al massimo. No, direi di no. Allora, teniamoci, aspetta. Facciamo 70. Grande Furiola. Grande. Dritto top spin 60. Poi abbiamo le smorzate. Palla smorzata, assolutamente. Bisogna alzare questa. Ok. Pallonetto siamo forti, non serve. E rovescio top spin. Perfetto. Grazie Brianzolo. Ok, siamo saliti bene. Ok, potevo comprarmi, vabbè, ne farò un altro di challenge da solo magari. Abbiamo capito come funzionano. Adesso voglio un attimo allenarmi però, perché. Ok, facciamo una cosa semplice, così facciamo presto. Dritto piatto. Ciao. Ciao Stefania Kenua. No, il culo della Bindi. Ragazzi, si è iscritto il culo della Bindi. No, raga, si è iscritto il culo della Bindi. Tra poco devo anche andare, che forse mi sento col bode, perché mi mando un messaggio. Vediamo se il bode c'è. Eh... Mamma mia. Mamma mia. Ecco, arriva Picello, arriva il drogato. Grazie, Api, tu sei un pazzo, madonna. Pensa. Ah no, però. No, però qua. Aspetta un attimo, però qua mi serve, però. Qua mi serve. Qua lo teniamo, per queste cose lo tengo. Ciao Matteo, sì, lo teniamo, per gli allenamenti lo tengo, questi allenamenti mi fanno abbastanza cagare. Allora per questo lo teniamo, che così me li tolgo dalle balle. Ma. Ammazza, ma che livello siamo? Successo! Ok, sì, ho quasi finito però, ragazzi. Madonna, che dura che è. Non ci credo. Sì che è difficile, eh? Megoglioni. Bello questo. Duretta adesso, però, altro che semplice. Bello. Ai ai ai. Devo fare altri allenamenti allora, perché sto qua è bello bastardo. Successo! Ok. Ok. A forza di mazzi. Ok. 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 Successo! Buono. Very good, very good, very good. È tornata lei. Ma chi è sta qua? Io sono un'amica di Paolo Bode.
Ok, facciamo anche questo. Un altro challenge, ma anche no. Boh. Adesso direi di fare rovescio tagliato. Siti strani sulle live del Cume, veramente. Forse hanno visto la mia ultima cronologia che c'è praticamente www.eman.ard.agi.api.com, ragazzi, si vede di tutto. Diciamo che la categoria più grossa è Eman Bologna, ragazzi, mamma Eman Bologna. Nel modo che si è creato una non lo so, non credo. E un solo grido si alzerà. Viva Poleman, la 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 la. È piccino, è carino, è diventato un signorino. Ale ale, ale ale. E Mangai è un signorino. Buono, buono. Ragazzi, mi mancano 2500 iscritti per arrivare ai 30.000. Se tutti voi create 3 account, ce la facciamo. Mamma mia, cioè, è pazzesco. Ormai diciamo, sono salito adesso un po', ma non salgo da più di un anno ormai. Proprio si è bloccato. Si vede che il canale ormai, diciamo, è andato. Però, ragazzi, io non ho mai visto uno zoccolo duro così presente in un canale comunque in crisi. Cioè, è una roba incredibile, raga. Cioè, è una roba pazzesca. Cioè, veramente ho creato veramente. Cioè, anzi, abbiamo creato un amore tutti insieme. Spaventoso, spaventoso, spaventoso. Come ti compro gli iscritti? No, ecco, Appi adesso comincia ad avere l'onnipotenza, che poi non so neanche se si può fare sta cosa, perché in realtà penso sia una bufala quella di comprare gli iscritti, che tanti hanno accusato, anche youtubers grandi, ma non credo si possa fare, anche perché sennò Eman avrebbe già comprato tipo tutta Bologna. Penso sia una bufala questa, non vorrei dire una cagata adesso, eh. Buono. Adesso voglio salire ancora Adesso però non potenza, facciamo un'altra cosa adesso. Successo. Adesso facciamo una salita e poi chiudiamo, però ve lo dico che... formazione, tanto siamo a dicembre ormai. Il primo anno è già andato, ragazzi, mamma mia. Vai, rovescio tagliato ancora. Livello 9, raga. Ah, non lo sapevo allora. Sono tutti bot. Ah, non lo so, cazzo. Non lo sapevo, raga. Non lo sapevo. No, voglio tanti piccoli polemano. No, ti prego. No, Eyman, ti prego. Eyman, vai. Eyman, vai. Ho sguinzagliato Eyman. Crea tanti piccoli Eyman. Mamma mia, quanto è bello Eyman. Te lo giuro, quando incontrerò Eyman dal vivo penso che lo abbraccerò una vita. Perché a Picella mi inchino e gli do 100 euro. Ad Agi, chiaramente, ecco, con Agi sarà così, darò la mano e dirò, Gheorghe, sei un grande, cazzo, sei un figo, hai l'amorosa figa, sei un sapientone di calcio come me, stronzo come me, cioè lei proprio tutte, cazzo, per essere l'idolo. E no, invece con Emma lo abbraccio, cazzo, perché è bello come il sole, Emma, me lo vedo proprio un cucciolotto indifeso da spupazzare, cazzo. Mamma mia, quanto voglio bene. Cioè, Eyman ho un occhio di riguardo perché ha creato lo zoccolo 2 perché cioè, è un cucciolotto, Eyman. È un cucciolottino, Eyman, cazzo. No, vabbè, se Terence non mi metto certo davanti di... Cioè, con Terence ho paura, ragazzi, quello di avere un pene, cioè, che è pauroso. Terence fa paura secondo me. Poi vabbè, Mencarelli, penso che tipo tutti quanti ci sputiamo contro il Menca. Sento che c'è anche gente nuova, dirà, ma sti qua sono proprio dei malati. Siamo così, ragazzi. Questo è il canale del Cumendone, un canale politicamente scorretto. Non ti conviene. Successo! Noi stiamo aspettando anche i best di Agi. Cioè i best, Agi deve fare i best, eh. Se Agi non fa i best lo veniamo a prendere in Abruzzo là.
e colpiamo la Giorgina, la colpiamo al cuore, cazzo, e non solo. Perché la Giorgina è un po', insomma, la modella del canale, perché, insomma, la mia ragazza, come si dice, è un po', come si dice, deve stare in disparte, perché è la comendina, però la Giorgina invece, cioè, la Giorgina dobbiamo, come si dice, condividere tutti insieme. Eh, se mi sente, mi spaga il culo. Cioè, ok. Facciamo ancora, scusate, è un po' noioso, facciamo 2 ciacole. Vai di volée. Ragazzi, no, vabbè, ma cioè, il bode sono dolori, eh. Se arriva il bode, appena lo vedete, sicuramente pensate che questo è Jason Momoa pazzoide, con lo sguardo particolare. Eh, Però, vabbè, Asia sa che lo voglio bene, sono complimenti per la sua fanciulla. Però dopo il bode è un ragazzo d'oro, ragazzi. Cioè, tu conta che se tu gli chiedi il pene al bode te lo dà subito. Cioè, veramente una brava persona. Complimenti, Paolo, complimenti. Quanti siamo ancora? Una sessantina. Sì, che tanti sono scappati, chiaramente. Grazie, Christian Vanzo. Me lo godo, Vanzo. Bello, bello cattivo, Vanzo. No, le vole sono una pippa con le vole, però, cazzo, non ci ho pensato a sta cosa. Beh, bello. Devo un attimo capire, raga. One moment, please. One moment. Why? One go. One vision. Dai, facciamo un livello. Pensavo di fare velocità, sinceramente. Mancato. Devo ritornare anche su Flight Simulator, che ho troppi giochi in sto periodo. Jurassic Park è una roba incredibile. Purtroppo in inglese, quindi faccio un po' fatica. Però sto cercando di imparare più velocemente. No, cazzo, mi si è spento il tablet. Adesso c'è Eman che piange. Il mio cucciolettino indifeso. Aspetta. Ok. Alessandro Eva si è disiscritto. No, aspetta. Agi, lo sai che ti amo. Io sarei diretto. Cioè, nel senso, sono diretto. Io lo dico così perché stimo te e stimo soprattutto la Giorgina. Che se è riuscito a colpire la tua personalità, il tuo essere una brava. Sì, aspetta, calma, bravo. Arrivano le palle addosso, non è un bel segno. Non sono tori. Vuol dire che hai colpito nel segno perché tu sei un uomo difficile, Agi. Eppure hai preso il cuoricino della Giorgina e per questo ti stimo, cazzo. Ok. Successo. Sì, beh, l'inglese del cume. Grande Agi, grande, che porcone che è Agi. Pensa alle porcate che fai in diretta, Agi. Me lo vedo così, Agi, me lo vedo così, Agi, cazzo. Dai, l'ultimo e poi basta. L'allenamento con te. Sconfiggi Giovanna. Sblocca lo stile di servizio di cazzo, adesso no, però adesso no, lo farò un'altra volta, tanto avremo tempo. Adesso facciamo una settimana di riposo. Fine anno. Gioco nei conti dei tornei, bonus in palio. Seleziona sponsor, pagamento in 200 settimana. Facciamo questo, che figata. Ragazzi, è finito il primo anno, vediamo le classifiche. Siamo 546esimi al mondo. Vediamo il primo. Grazie, Tanat. Djokovic, Zverev terzo. Stanno Murray. Ma dov'è Federer qua? Un po' disceso. Vabbè, comunque la classifica è questa. Fognini 16esimo. Ok, cominciamo l'anno. Facciamo l'ultimo e poi basta, sì. Basta. E dopo cominciamo il prossimo anno, sarà un anno importante. Abbiamo finito la prima stagione, ragazzi. 500, abbiamo recuperato 500 posizioni, non male, direi. Rovescio piatto e finiamo qua.
C'è Gabbro. Gabbro, mi potete sponsorizzare? Come posso... iscrivetevi al canale di Gabbro. È un canale veramente importante. Fa tanti video su tanti giochi. Andate a vedere il canale di Gabbro. Dai che finiamo, sto gioco è una droga peggio di Agi e Eman insieme, cazzo. Dopo c'è Apri, dopo c'è il presidente che arriva, tac, 2 euro, tac, il presidente, tac, presidente. Cos'è che devo fare? Rovescio piatto? Cazzo, no. Perché? Ah no, sto facendo top spin, che coglionazzo, ok, ok. Scusate. Cominciamo l'anno con un bel allenamento. Aumentiamo un po' la velocità. E poi nella prossima live vai con i torneazzi da gennaio. Obiettivo. Cioè, mi piacerebbe arrivare tra i primi 300 per poter fare tornei un po' più impegnativi, sinceramente. Molto bene, successo. Buono. Come storia di un grande amore. Tu sei con Eyman, quel giorno a Bologna è sparito qualcosa dal tuo corpo. Ho sbagliato il colpo e ho mancato l'atterraggio, ma Eyman comunque mi vuole bene. Successo. Ok, ok, aumentiamo la velocità e salutiamo tutti e andiamo a casa. E c'è Gigi Palla, fioi. Buono, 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 buono. Ok, level 27, 27. Allora, miglioriamo caratteristiche. Velocità, che siamo, se facciamo 2-3 in velocità, perché siamo veramente lenti come la merda. Ok, perfetto. Soldini non ne abbiamo. Però vabbè, ecco, il challenge potrei farm... No, io non spreco, sinceramente. Vedi, non puoi farlo, Oakland, questi sono già tornei 2,50. Sono belli questi, però non possiamo fare ancora niente. Abbiamo Lille in cemento, è terra battuta e cemento in realtà. Potremmo partecipare al torneo di Lille. Raga, un saluto dal comandante veneziano, che dire, è stata una live stupenda, come sempre con voi. No, no, basta ragazzi. Io vi ringrazio veramente di tutto. A Paul Polonius domani aspetto il bonifico per la grande impresa. Un abbraccione a tutti, raga. Ringrazio Api perché è sempre incredibile, anche quando lavora e tutto, comunque ci pensa sempre e dà un po' di soldini sempre per la squadra. Domani penso di portare una live su PES. Ecco, cioè, eccolo qua. Eccolo qua. Ecco, a Pizzella, grazie Api, veramente. Comunque, raga, adesso, cioè, lo dovremmo fare il raduno, però ci deve essere anche, cioè, almeno lo zoccolo iper duro ci deve essere tutto insieme, cioè non esiste che faccio uno senza almeno 4-5 senatori, li voglio. Cioè, e ci andiamo a mangiare una pizza, qualcosa, ci facciamo 2 ciaccole alla grandissima. Un saluto a tutti, ringrazio Api, ringrazio Agi, ringrazio Emma, ringrazio tutti, ringrazio non mi ricordo il nome del secondo allenatore, Fiocina, Funo, là, non mi ricordo più. Ti voglio bene, sei un grande. Grande, grande, grandissima Giorgina, grandissima donna che ha regalato felicità e gioia a un uomo meraviglioso come Agi. Arrogante, stronzo, ma è proprio per questo che lo amo. Ragazzi, notte a tutti, un saluto. E ragazzi, oggi voglio chiudere con una perla incredibile. È vero, ci sono i mondiali. L'Italia non c'è. Abbiamo visto il Brasile, la Francia, la Germania, l'Argentina. Ma non è niente. Non è niente perché?
Perché quando c'è Eman, quando in chat spunta quel ragazzetto, quella scritta con quel logo bianco e nero, capisco che il mondo è più bello. Perché il mondo ha creato l'uomo più perfetto dell'umanità. Paul Francis Ford Coppola Aci. No, Eman, fregato. Ciao a tutti raga, un salutone. Mamma mia, questa ragazzi, degna del peggior come.